Ciao Zemi, che dici? Ci pettiniamo un po'? Sì? E dai! Va bene! Dai! Sì? Che dici? Dai! Ma certo! Ma certo! Ma certo che ci piace questa cosa! Che bella cosa! Ma certo! Mettiti in comoda! Ciao! Vuoi darmi i bacini? Sì, sì! Dopo, dopo! Dopo vieni in braccio! Adesso pettiniamoci un po'? Così via! Con un po' di peli superflui siamo a posto! Che dici? Brava! Vuoi giocare? Dai! Giochiamo! Maggio! Maggio! Sto gattone! E la panzotta dov'è? Dov'è sta panzotta? Che sei ingrassata! Cicciottella! Quanto sei bella! Le! Miau! Dai! Ah! Vuoi giocare? Toto! Giochiamo dai! Facciamo così! Wow! Wow! Wow!